Buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cucinando per caso e per passione. Ci dedichiamo ad un piatto un po' particolare della nostra tradizione. Bracciolette di carne alla napoletana, involtini. Oggi facciamo delle bracciolette alla napoletana al ragù. Dico alla napoletana perché sono insomma tradizionali. A Napoli si usavano molto, adesso vanno un po' scemando. Comunque io le faccio tranquillamente e la loro particolarità è che hanno dentro uvetta passa e pinoli. Gli ingredienti per 2-4 persone, dico 2-4 persone perché praticamente se ne vogliamo dare 2 è per 2 persone, se ne vogliamo dare una è per 4, semplicemente. Allora, gli ingredienti sono 4 fette di carne di manzo, poi vi dirò io sulla striscia quale è più adatta. Poi abbiamo una cipolla da 25 grammi, 3 cucchiai di vino bianco secco, 20 grammi di provolone semipiccante e 20 grammi di salame semipiccante. Un cucchiaino e mezzo, sì, un cucchiaino e mezzo di pinoli e un cucchiaino e mezzo di uvetta, pepe, polpa di pomodoro 380 grammi, olio extravergine, sale, aglio. Io uso quest'aglio in polvere, si usa tradizionalmente l'aglio a pezzettini piccoli e tritato col prezzemolo, giacché molti commensali non piace l'aglio, occhio che non vede quel che non duole, quindi io metto questo in polvere e altrettanto metterò il prezzemolo, voi potete metterlo tranquillamente fresco. Inoltre ci servirà del basilico, io ho questo qui tritato fino e degli stecchini per chiudere le nostre. Prendiamo la nostra fettina di carne e equipaggiamoci di stuzzicadenti perché ci serviranno. Io l'ho battuta un poco in modo da renderla fine. Ci mettiamo un pezzo di salame, un pezzo di provolone, un altro po' di salame e un altro po' di provolone. Poi ci mettiamo il nostro aglio, io me lo metto sulla mano così non ho il pericolo che si possa versare tutto. Mettiamo il nostro prezzemolo, l'uvetta e i pinoli, e incominciamo ad arrotolare. Vedete, io non l'ho messa al centro, l'ho messa lateralmente e adesso me la arrotolo. È semplicissimo, non è niente di tanto complicato. Adesso prendiamo i nostri stuzzicadenti e ce li infiliamo dentro in modo da non far uscire niente. Ricordiamoci poi di dire ai nostri commensali che ci sono gli stuzzicadenti, o addirittura li possiamo levare prima di servire. E una è fatta, adesso ve ne faccio un'altra. Salame, questa è un po' più lunga quindi ce ne mettiamo così in ordine allungato, diciamo così. Il nostro aglio, prezzemolo e l'uva passa e i nostri pinoli. Chiudiamo sempre, avvolgiamo e mettiamo i stuzzicadenti. Facciamole tutte e 4 e poi passiamo alla cottura. Ecco qui. Cercate di sigillare bene perché sennò altrimenti il formaggio tende poi ad uscire. Mettiamo a soffriggere la nostra cipolla con olio e una mezza tazzina scarsa di acqua.
abbassiamo la fiamma e facciamo consumare tutta l'acqua, in modo che la cipolla si appassisce ma non brucia. Ora che tutta l'acqua si è consumata, incominciamo a mettere la nostra carne. Ora che la nostra carne si è rotolata, aggiungiamo il vino e facciamo sfumare. Giriamo le nostre braciole stando attenti a non bucarle. Giriamo poi dopo e continuiamo a girarle per rosolarle e per far consumare il nostro vino. Ora che il vino è sfumato, aggiungiamo il sale e anche il nostro pomodoro. Io ho aggiunto il basilico, mettiamo un altro po' di sale e ho messo una tazza diciamo scarsa, ma molto scarsa, diciamo una metà, per intenderci, di tacchina di caffè di acqua. E adesso lasciamo andare. Volevo dirvi che a Napoli, voi dite, ma come, tu stai facendo le braciole? Ma le braciole non sono queste, perché in altre zone d'Italia la braciola è un'altra cosa, non è questa. A Napoli è questa la braciola. Quindi quando sentite a Napoli o quando andate in un ristorante e vi dicono volete delle braciole, sono intese queste, non la braciola, la fetta di carne, insomma. Io ho fatto anche un'altra ricetta con la braciola più grande, quella gigante, che si taglia poi a fette, che è sempre nelle mie video ricette. Queste qua sono le braciolelle. Adesso, fatta questa, insomma, parentesi, noi mettiamo un coperchio, abbassiamo un po' la fiamma e facciamo pappuliare, cioè facciamo consumare e diciamo cuocere la nostra carne. Non deve venire molto stretto, però chiaramente non acquoso, perché sennò andandoci a condire o degli gnocchi o delle orecchiette o della pasta, insomma, verrebbe acquoso. Quindi fate consumare piano piano e ogni tanto girate le nostre braciolelle. Che in italiano sarebbe involtino. Ecco le nostre braciolette pronte per essere servite. Buon appetito!